Manca ormai solo un mese a Natale e le prime stime sui consumi non sono per nulla entusiasmanti. Secondo uno studio del Codacons sarà un Natale all'insegna dell'austerity, quello delle famiglie venete, che spenderanno complessivamente 855 milioni di euro per la casa, i regali, gli alimentari, la ristorazione e i viaggi, facendo però segnare un calo medio dei consumi del 6% rispetto all'anno scorso. Penalizzati soprattutto abbigliamento, calzature e arredo per la casa. Reggeranno giocattoli, elettronica e alimentari. Come se non bastasse, secondo la CGIA di Mestre saranno a rischio le 13esime dei dipendenti delle piccole e medie imprese. Chi la riceverà la troverà sostanzialmente invariata rispetto all'anno scorso. Forse la politica, presa da mille altri problemi, non è capace di risolvere né gli altri né questi. Quindi noi siamo non ottimisti. La crisi in Veneto ha bruciato 18 anni di crescita. Infatti dal 2008 ad oggi il Veneto ha perso circa 13,8 punti di PIL, attestatosi a 26.000 euro per abitante, pari ai valori del 1995. La crisi dunque continua, come confermato dai massimi esponenti dell'economia regionale. Fra questi l'ex presidente di Confindustria Veneto Andrea Tomat. Non c'è un'uscita, qui non c'è una data in cui noi diventeremo improvvisamente più ricchi, meno ricchi, no, questo è un cambiamento continuo e durerà 10 anni, 15 anni, quindi è una questione, come dire, molto più profonda.